Ciò che è vero è che, ecco, dalla nostra cultura, provenendo dalla nostra cultura, abbiamo cioè tre diverse forme di matrimonio, no? Abbiamo quella tradizionale, e poi quella civile, e poi eventualmente quella sacramentale della Chiesa. È importante notare queste tre forme del matrimonio perché ognuno ha i suoi, diciamo, cause per dissoluzione e poi case anche di loro validità. Quella tradizionale, per esempio, ha in sé anche diverse tappe che talvolta coinvolge le famiglie. Quindi, secondo il sistema tradizionale, il matrimonio non è mai una cosa di due individui, è una cosa che porta due famiglie a una certa di alleanza. E questa purtroppo, cioè, nel passato aiutava un po', contribuiva tanto alla stabilità del matrimonio, perché quando c'è qualcosa che non andava, si poteva sempre avere ricorso alle famiglie. Le famiglie potevano intervenire per risolvere i problemi. Ma con la modernità le cose sono cambiate un po', sono diventate in gran parte un affare fra due amanti, così, no? Il ruolo della famiglia, se anche esiste, è un pochettino, è messo un po' dietro un affare lì. Questo è proprio il sistema tradizionale. Quello aveva il valore di mantenere la stabilità delle riunioni. E poi quella civile perché ci sono sempre diciamo, implicazioni legali a queste istituzioni di civiltà e poi quella sacramentale. Quindi il problema attuale per pastorare, per l'evangelizzazione, è talvolta una preesistente situazione poligamista. Quando tantissimi pastori hanno questo sempre problema. Quando la gente che vuole diventare entrare nella Chiesa si trova in questa situazione. È lì che fino ad oggi una facile soluzione ci elude sempre. Speriamo che anche da questo che si può forse, perché si potrebbe ipotizzare tantissime cose, ma se sono validi o no saranno un'altra cosa, no? Perché ecco, oggi che c'è un po' di coscienza, consapevolezza per il ruolo della famiglia, della donna, sua dignità e i suoi diritti, si può ipotizzare, questo metto un grande enfasi su ipotizzare, il caso della prima donna presa in matrimonio potrebbe essere un po' salvata da questo vincolo. La prima presa dall'uomo con l'applicazione di un po' può essere dispensata dalla forma canonica che richiede la presenza del marito per celebrare il matrimonio. Se c'è questa dispensa, allora la prima donna, che non è sua colpa che il marito ha preso un altro, quella si può forse vedere della possibilità forse di admettere ai sacramenti, ma sarebbe una cosa un po' di studiare se non c'è qualcosa internamente o inerentemente contrario alla fede, eccetera, se si può forse fare questa considerazione. Sì, e soprattutto sto ancora seguendo un caso, è un po' particolare perché si tratta di un re del capo di tribù, che è grande parte di questa delle affari di poligamia non è semplicemente per soddisfare il desiderio dell'uomo, talvolta ha qualche implicazione concreta come assicurarsi quando soprattutto lavorano la terra, i figli che aiutano un po' a lavorare e soprattutto quando si tratta dei capi di tribù e di assicurarsi anche una discendenza, soprattutto i maschi, no? Che possono succedere a queste persone. E poi anche contribuiva un po' al senso di stima, prestigio, no? Di poter avere tantissimi figli donne così. Quindi in questo caso è la prima donna che cerchiamo di aiutarla, no? Perché non è per niente colpa sua
che il matrimonio, il marito ha preso altre donne. E questa prima donna è cattolica? La prima donna era cattolica, quindi io dico sempre alle donne, quando ero a casa, sai, quando i vostri mariti dovete fare tutto per fare tutto, c'è la celebrazione, che succede? Se dopo del matrimonio egli va avanti a prendere le altre cose, le donne saranno già, non avranno nessun problema. Sarà il marito a non poter andare al sacramento, ma la donna può sempre perché non è colpa sua. No? Quindi questa ma la situazione, quelli che strutturavano in questa situazione prima di convertirsi, è lì che è difficile chiedere a lui di mandare via gli altri, perché anche chi allora si occupa dei figli è come le donne che adesso con altri figli che è diventato diciamo uno di seconda mano, no? Chi vuole prendere questo qui, quindi diventa un po' complicato. È lì che proprio diciamo il problema dell'apostolato dei poligamisti risiede. Questa situazione, come se in giustizia si può mandare via questi eccetera, è lì che proprio stiamo cercando una soluzione a livello continentale africano. No? C'è una società che si chiama SECAM, Simposio dell'Episcopato Africano, è lì che studiamo diverse soluzioni. Cioè, questo è un altro grande problema. L'influsso di organismi internazionali che hanno le loro proprie visioni, progetti, eccetera, che talvolta esercitano un po' di pressione. Questa è una realtà, purtroppo. E talvolta va anche al di là di questa esperienza di solo mettere pressione, no? Introducendo la gente a abortivi, contraccettivi, eccetera. Per che cosa? Perché alcuni dicono che c'è il problema di esplosione demografica, quindi si deve controllare la popolazione. Oggi c'è anche il problema di fame e poi sicurezza alimentare. Come fai a alimentare, sfamare, tutte queste eccetera? Per tutte queste ragioni c'è una specie di maltusiano, no? Che dice che allora si deve controllare la popolazione. Io direi invece di fare controllare, cerchiamo di investirsi proprio nella produttività di questi elementi della popolazione. Invece di spazzare via, investiamo piuttosto nella produttività di queste cioè di alzare un po' la loro capacità di produrre, di produrre, perché il cibo si può produrre sempre, e soprattutto in Africa dove c'è il sole e poi la pioggia. Ogni cosa che si mette nella terra comincia subito a germogliare, quindi è solo cambiamento talvolta di politica dei governi e poi una specie di formazione che può forse portare la gente un po' a capire questo. Perché il mio padre, per esempio, non mangiava all'inizio niente del frigo, perché si poteva trovare tutto fresco. No? Mano a mano con gli spostamenti, i viaggi ha cominciato poi a cambiare, ma quando eravamo in villaggio basta andare un po', forse poteva trovare questo qui, ma adesso più che quando comincia la popolazione a crescere, la pressione sul terreno anche comincia. È lì che il problema, il gran bisogno di salvataggio, di conservare un po' i prodotti, comincia anche a farsi sentire, no? Quindi c'è questo cambiamento che sono già in corsa.